Ciao a tutti oggi vi mostro un programma semplicissimo perché molti di voi mi avete chiesto come ripristinare il vecchio menu start cercando online anche su google si trovano solamente dei programmi a pagamento con le stesse funzioni di questo programma che vi farò vedere oggi si scarica direttamente tramite il loro store ufficiale e basterà cercare su google open shell menu così potrete recuperare al 100% il vostro vecchio menu in stile xp o in stile windows 7 oppure personalizzabile proprio come volete voi vi basterà recarvi direttamente sul loro store ufficiale scaricarlo e installarlo durante l'installazione vi consiglio di mantenere solamente open shell menu e open shell update per i futuri aggiornamenti perché i due classic explorer che vedete qui aggiunge solamente delle opzioni inutili in esplora risorse una volta installata vi chiederà qual è il vostro stile preferito del menu start quello classico, quello a due colonne oppure il windows 7 style scegliete voi in base alle vostre preferenze e poi potrete anche sostituire il bottone dello start direttamente con un click e addirittura inserirne uno personalizzato qui ci sono altre impostazioni base per esempio con un click sinistro potete aprire il classico menu start che vedete qui e premendo shift più click andrete ad aprire il menu start di windows 10 e poi qui tante altre opzioni per esempio quella più interessante quella di visualizzare i programmi utilizzati più recentemente potete impostare se visualizzarli o meno e invece qui potete personalizzare il tasto di spegnimento che qui in vista potete inserirci o un restart oppure un'ibernazione scegliete voi poi qui c'è la skin potete selezionare tra svariate skin qui presenti e qui un'ulteriore personalizzazione che io solitamente imposto la cartella download visibile o tramite link in questo caso ci cliccate e si aprirà direttamente la cartella oppure tramite menu che voi andate su download e riuscite a vedere la vostra cartella di download io lascio solitamente link così vado ad aprire la cartella direttamente poi ci sono altre opzioni ancora più complete se impostate show or setting potete impostare la larghezza del menu start farlo ancora più largo più alto impostare o meno il menu di ricerca qua sotto però direi che i comandi base sono più che sufficienti per ripristinare il vecchio menu start un'altra cosa semplice che potete fare è quella di aggiungere dei programmi qui sempre a portata di mano in questo caso io solitamente ci aggiungo il blocco note basta farci un tasto destro aggiunge al menu start e anche la calcolatrice che adesso non vedo andiamo a cercarla eccola qui aggiunge al menu start voi quando andate a rientrare in menu start li ritrovate qui in maniera rapida e potete andare a scrivere le vostre note oppure inserirci qualsiasi programma a vostro piacimento bene avete visto anche voi come ripristinare il vecchio menu start più che altro a costo zero se siete anche voi degli appassionati al vecchio menu start mi raccomando fatemelo sapere qua sotto nei commenti per qualsiasi informazione scrivetemelo pure qui sotto in descrizione vi ricordo che c'è anche un brevissimo articolo sul blog dove vi rimando a tutti i vari link e un breve riassunto scritto di open shell e un salutone alla prossima su you win blog